Ciao Monta siamo qua al Pirate e vogliamo salutarti tutto perché ti vogliamo tolto bene Un saluto da Mancini Thomas Alla prossima che è lei la Fabri a salutarti Ciao Monta Ciao Monta ci vediamo presto Ciao Monta Un saluto ti vogliamo bene Ciao Monta Un saluto da lì che c'è per gli altri pezzi